senza occhiali, non vedo niente, vengo un repertorio scritto qua sotto, scusate, ma Anna McCall, veramente. Allora, su questa canzone io ogni volta lo faccio fare questa cosa, voglio che vi stringiate la mano, non fa niente che non vi conoscete, mano nella mano, belli in alto, e cantiamo insieme Anna McCall, perché porta bene, perché è una bella canzone, poi è la canzone che mi faceva cantare da piccolo sempre il maestro Roberto Muro, quindi questa è una canzone che dobbiamo cantare con tantissimo sentimento. Fatemi vedere le mani qui, mani unite da quella parte, non ci vergogniamo. Vincenzo, mani unite. Io non vedo una persona alla quale io tengo tantissimo, che è Maria Giovanna Elmi. Eccola qua, la nostra fatina blu. Noi che partimmo a pace suona, non ci dicimmo mai perché, poco cavasse non ne vuole, che so si fa poi pure si chiama non ti spunta per fare rispetto a me. Ce la ricordiamo tutti? Non so così, Anna McCall, non c'è la stamattina, manda l'ora, scure si vede, non fa paura, gamba per te, solo per te, non morire. Ma che c'è, dicimmo a fare, parole amare, ma che c'è, dicimmo a fare? Sia bene, può campare, un respiro, si sbaglia tu, chi sta amore, lascia così, Anna mai e cuore. La canzone napoletana per me resta sempre la più bella canzone. Io che ho avuto la fortuna di portarla in giro per il mondo, mi rendo conto che dopo 35 anni di attività, io quando canto la musica napoletana ancora sento quel fuoco dentro, quel brivido. È la musica più bella del mondo. Scusate, fatemelo dire. È la musica dei ricordi, è la musica che fa innamorare, la musica che, non lo so, qualcosa di magico. Adesso vi presento una canzone che stiamo promuovendo tantissimo in questo periodo, grazie ad un santo che è arrivato nella mia vita. Questa è Oberina Dux però, perché me l'ho messa un pochino da parte. E ho incontrato questo amico che non vedevo da tanto tempo, il mio ufficio stampa, dico bene Maria Giovanna, sono quello dopo ci fa, che è Franco Cavallaro, che è un ragazzo veramente, anzi un uomo speciale, perché mi ha rivisto dopo tanti anni e ha detto: ma tu che fai? Dico: ne vengo da un momento un po' doloroso. Dice: no, non è giusto, tu devi avere il giusto riconoscimento, come lei all'estero lo devi avere anche in Italia. Allora questo si è messo sotto, mi ha fatto 2000 cose, sono tutta contenta. E abbiamo realizzato questo video bellissimo che adesso vedrete, girato a Napoli, con una canzone scritta dal grande Enzo Grandianiello, e l'abbiamo dedicata al maestro Roberto Murolo. La canzone si intitola
cantava. Ascoltate bene le parole, perché Enzio è stato capace in 3 minuti di fare la sintesi di questo cantante perfetta, perché dice: teneva voce che sapevi mare, quando si canta s'hanno capire parole. Il tempo che è passato, perché cantava dalla guerra e poi ha cantato anche nei nostri giorni, quindi un poeta e un cantante di Napoli che va veramente ricordato sempre. Cantava.